il discorso del biogas lavoriamo già dal 94, iniziando con impianti piccoli, comunque sempre impianti biogas agricoli, da impianti piccoli da 10 kW partendo a crescita fino adesso ormai il modulo standard è il megawatt. Questo significa che un sviluppo tecnico enorme anche dal discorso tecnico. Comunque partendo da impianti agricoli, da aziende tradizionali piccoli, lo sviluppo tecnico è stato enormemente anche dal discorso di sicurezza, visto che lavoriamo in un settore del biogas e così riusciamo a fare molte buone rese di biogas sia dal settore di zootecnico, se parliamo di reflui zootecnici, ma di tutti i sottoprodotti di lavorazione che può essere adesso in Alto Adige dal Marco Mela come del vino, lavorazione di patate eccetera, che come reflui zootecnici di qualsiasi dimensione, in Alto Adige gran parte di cooperative, nel settore per dire in Piemonte, Lombardia, Toscana, così anche in fase privato. Caratteristiche dei nostri impianti, se parliamo di reflui zootecnici, di impianti agricoli, biogas agricoli non industriali, come detto partiamo da 10 kW fino anche a 3-4 MW che costruiti in Germania, per dire abbiamo una gamma molto aperta che siamo in grado di adattare qualsiasi tipo di impianto o alle esigenze del cliente. Parliamo di 100 vacche, che parliamo di impianti da 50 kW fino a cooperative con 3-4 mila capi, che parliamo senz'altro anche del megawatt. Lì dipende poi la raccolta, come si riesce a gestire la logistica e anche la logistica di espandere poi il substrato in uscita, che è un discorso anche fondamentale da seguire. Come mercato di riferimento assolutamente sono impianti agricoli, puntiamo molto al cliente diretto, cioè lavoriamo senz'altro anche come cooperative, ma non abbiamo gente come investori come obiettivo principale, perché abbiamo una gamma che è una tecnica molto funzionante, l'investimento può essere leggermente più alto, però visto che abbiamo la garanzia del full service, vuol dire 8.000 ore a piena produzione come garanzia, dobbiamo essere in grado a puntare al cliente che vuole avere anche il massimo reddito. Progetti di futuro, come detto, sostituire una centrale nucleare. Questo non è tutto nei nostri mani, perché se adesso abbiamo garanzia fino al 2012, se poi siamo molto legati alla politica, come decidono cosa succede nel 2013, quali sono i prodotti che possono essere utilizzati eccetera, perciò speriamo che abbiamo chiarezza più presto possibile, visto che abbiamo anche una responsabilità verso i nostri dipendenti, siamo cresciuti molto veloce. Se cerchiamo di costruire circa 100 impianti quest'anno, nel 2013 fino adesso non sappiamo come decide il cliente senza avere chiarezza politica. Per quello ci siamo allargati anche all'estero. Così, per dire, Cecchia abbiamo parecchi impianti costruiti anche in Germania, però anche lì è sempre legato a discorsi politici che influiscono il mercato, per quello avendo allargato il mercato è chiaro è anche un impegno notevole dai dipendenti che devono anche muoversi con i montaggi, ma anche per gestire, per vendere eccetera. Come mercato si può dire Europa, con la punta senz'altro in Italia.